Lo spaventapasseri gentile. Tony, il contadino, sistemò uno spaventapasseri in mezzo al campo per tenere lontane le cornacchie del suo orzo. A mo' di corpo riempì di paglia un sacco e lo rivestì con una vecchia giacca dai luccicanti bottoni d'ottone. Anche i capelli dello spaventapasseri erano fatti di paglia dorata. Sotto il caldo soffio delle brezze primaverili, lo spaventapasseri dondolava minaccioso e le cornacchie spaventate si alzavano in volo come una grossa nuvola nera. Nel circondario c'erano altri uccelli e lo spaventapasseri non voleva spaventarli tutti. Altissime nel cielo, le allodole cantavano meravigliosamente. I tordi maculati cinguettavano e saltellavano fra i piedi dello spaventapasseri in cerca di vermi. E un minuscolo colibrì gli svolazzava sulla spalla. Con il suo ciangottio pareva voler chiacchierare con lui. Un giorno il merlo disse: «Sto costruendomi il nido, ma c'è così poca paglia in giro, non potresti darmene un po' della tua?» «Ma certo, prendi un po' dei miei capelli», disse il gentile spaventapasseri. Anche gli altri uccelli stavano preparando il nido. E così lo spaventapasseri dette della paglia all'allodola e al tordo e ben presto rimase completamente calvo. Poi la gazza, che era molto più grande degli altri, si sistemò sul braccio dello spaventapasseri muovendo la lunga coda e fissando avidamente i bottoni della giacca. «Come brillano! Io adoro le cosine scintillanti. Volevo decorare la mia casa con i tappi delle bottiglie del latte, ma con dei bottoni d'ottone sarebbe l'invidia di tutto il vicinato». «In realtà a me non servono i bottoni», disse gentilmente lo spaventapasseri e le permise di beccarli uno per uno. Ora però la giacca non stava più chiusa e lui si sentiva molto a disagio con la testa pelata e la giacca tutta ciondoloni. Certo gli uccelli avrebbero riso di lui, pensava, ma quelli erano troppo indaffarati a costruire i loro nidi. La lodola fece il nido nell'erba, il merlo su una quercia. Il tordo si sistemò su una siepe di biancospino. Solo il colibrì non aveva ancora una casa. «Come mi piacerebbe avere un piccolo nido di muschi, lana e piume», gemeva. «La mia tasca sarebbe un nido proprio adatto e io potrei sorvegliare le tue uova», disse lo spaventapasseri. Con un gridolino di gioia il colibrì volò via a cercare il muschio. Volò anche sulla testa di Tony, il contadino, che si dirigeva verso il campo. Il contadino si fermò a osservare lo spaventapasseri. «In che stato pietoso è la tua giacca, giovanotto! E cos'è successo ai tuoi capelli di paglia?» Il contadino tornò a casa sua a prendere un pezzo di spago e un vecchio cappello di sua moglie con un nastro rosso. Tony legò la giacca dello spaventapasseri con la cordicella e gli sistemò il cappello sulla testa. «Ora ti ci vuole una bella piuma», disse. Quando il contadino si fu allontanato, gli uccelli si riunirono intorno allo spaventapasseri per ammirare il suo cappello. «Ho sentito, sai, cosa ha detto il contadino», cinguettò la lodola. «Eccoti una delle mie piume più belle per il cappello». Si tolse una piuma dal petto e la ficcò nel nastro del cappello. Il merlo aggiunse una lucida piuma nera e il tordo una piuma marrone picchiettata. Anche il colibrì si strappò una piumetta tutta blu sfumata di giallo. Poi il tordo interpellò la gazza. «Gazza, immagino che anche tu voglia offrire una piuma in cambio di tutti quei bottoni scintillanti». E così lo spaventapasseri ebbe anche una piuma scintillante verde-blu tolta dalla lunga coda della gazza. Quando il contadino tornò nel campo, rimase stupefatto di fronte a quel cappello così bello. Sulla spalla dello spaventapasseri stava appollaiato un orgogliosissimo colibrì e dall'interno del taschino della giacca si sentiva provenire un flebile «cip, cip» di minuscoli uccellini appena nati. «Povero me! Io volevo fare andare via gli uccelli, non farli venire tutti qui», disse il contadino. Ma era un uomo di buon cuore e l'orzo era alto e folto oramai. Così fece una risatina.